Ma sai cosa succede con Antonutti molto spesso? Che gli avversari lo sottovalutano un po'. Sono Michele Antonutti. Michele Antonutti! Antonutti dalla grande! Udine è la mia casa. Questo è il posto del mio cuore. Qui si vince, si perde e qui si impara. Ora ti sfido 1 contro 1. Caro Michele, sfida accettata. Ciao Davide, come stai? Bene, bene. Sportivo, atleta olimpico che ha costruito sulla neve la sua storia, ma mi dicono che fuori dalle piste ami cucinare e scalare le tue montagne. Esatto. Benvenuto nella mia Sappada. Davide, partiamo proprio da qui, il posto del tuo cuore, ma in ogni posto c'è una storia. Sì, esatto. Qui è dove passavo i primi anni della mia infanzia, dove mi divertivo a giocare e volavano le ore, tant'è che doveva venire mia mamma a chiamarmi dicendomi è pronto, vieni a casa a mangiare, da quanto mi divertiva. È bello spericolato qui, eh? È un parco giochi naturale. Cosa lega il tuo cuore a questa splendida location? Beh, qui io sono cresciuto, se d'inverno ero sugli sci, d'estate la passavo qui in mezzo a questi sassi con i miei amici a correre, divertirmi, litigare, scalare e volavano le ore proprio divertendosi. Hai avuto sempre il cuore in mezzo alla natura, insomma. Sì, sicuramente. Vivendo a Sappada è molto facile. Noi sportivi, come ben sai, abbiamo 1000 aneddoti dietro le quinte o prima di una trasferta o di una gara che spesso sono simpatici. E tu? Pensa una volta al mio fisioterapista che doveva accompagnarmi a prendere l'aereo, ha dovuto aspettarmi un'ora fuori di casa perché non mi ero svegliato. Ma poi l'aereo l'hai preso? A pelo. Queste sono le cose che noi sportivi spesso non raccontiamo. Sì, è meglio che non si sappiano. Nella mia carriera lo sport mi ha sempre regalato grandi emozioni, ma anche grandi rituali. Io portavo sempre degli oggetti particolari con me. E tu? Io porto sempre con me il mio cuscino che mi ricorda casa mia. Ma quindi sei un po' scaramantico anche tu? Un pochino sì, come tutti gli sportivi d'altronde. Ben detto. E poi c'è un elemento che tutti ci fa sentire un po' a casa. Il tuo qual è? Questa è l'acqua di Sappada, nonché la più buona del Friuli Venezia Giulia. Addirittura? Sì. L'assaggiamo? Certo. Avevo o non avevo ragione? Non posso darti torto. Vedi Michele, questa è la nostra maschera tipica del carnevale. Ognuno ha un po' la sua perché siamo molto affezionati alla nostra identità. E pensa un po', questa ci serve a non farci riconoscere e a confondere la nostra voce mentre andiamo in maschera. Perché sai, durante il carnevale ogni scherzo vale. Questa la sera può far paura, eh? È proprio quello l'obiettivo. Però nella vita di uno sportivo non ci sono solo gli allenamenti, c'è anche la cucina. Tu come te la cavi? Beh, il mio piatto forte è mangiare. No, a parte gli scherzi, apprezzo anch'io mangiare molto bene, soprattutto i piatti tipici della nostra regione. A noi sportivi piacciono molto, mi sembra il discorso del mangiare. Sì, esattamente. E ci piace anche abbinarli con un buon bicchiere di vino che è perfetto per i nostri piatti. Vedo che mi hai portato 2 super calici di vino rosso. E qual è il tuo preferito? Il Merlot. Come mai hai scelto questo vino? Perché si abbina perfettamente con i nostri piatti regionali. Evviva allora! Quando si parla di sport e di neve, inevitabilmente si pensa al sogno di ogni atleta, alle Olimpiadi. Sì, esatto Michele. Per noi l'Olimpiade è il traguardo più grande per un fondista, ecco. E quest'anno ho partecipato alle Olimpiadi in casa. Che emozione! Che mi ha dato un'emozione grandissima, è stato qualcosa di indescrivibile. E guarda cosa ti ho portato. Oh. Sono riuscito in staffetta
a vincere questa medaglia e per me portare questa medaglia qui nella mia Sappada è una soddisfazione immensa. Che valore di una medaglia nella propria casa, eh? Sì. Complimenti ancora. Grazie. Oggi ho voluto portarti con me la mia amica Palla Spicchi, che ha vissuto con me tante battaglie in giro per i campi dell'Italia ed Europa. Ma tu hai un cimelio del tuo cuore? Mi hai portato qualcosa di bello? Sì, ce ne ho anch'io uno, te l'ho portato. È un orologio perché è il mio più grande compagno di allenamento e è l'oggetto di cui non mi privo mai, diciamo. Da quando l'ho iniziato a usare sono diventato un po' meno ritardatario. Ed è un bene. Ed è un bene. E in più mi ha aiutato tanto a conoscere il mio fisico e in più c'è anche da dire che il mio sport è una lotta contro il tempo, no? Quindi anche dal punto di vista simbolico è molto importante per me. È chiaro, si dice che l'orologio è un allenatore molto severo. Sì, è proprio vero. In ricordo di questa splendida giornata, se puoi firmare questa palla come tutti gli altri campioni che hanno vissuto con me le emozioni e gli incontri in questa splendida regione. Ma certamente. Anche questo 1 contro 1 è terminato, vi aspetto per la prossima sfida.